1 AAAH 3 Berlusconi RON 5 Signori si inizia con le panto eh Mi prudono le mani no? Che motivo c'è? Mi prudono un botto le mani AAAAAAAA Sapendo Dread devo personalizzarlo Merda Bene ragazzi è qui in questo nuovo incredibile episodio delle PORCO DI No non è così il ZUCO CORSE Bravo Perché parto dietro? Allora Una grande responsabilità Sto stronzo Siamo con Jeyron, Jeymars, Jeydel e Jemollu E non prendo ovviamente il turbino Ragazzi ma mi sembro Gita Dai ragazzi però non posso essere sempre inaugurato addobbato Andiamo a prendere il trimone Occhio che alle curve si va dritti Eh infatti Cos'è GTA Ragazzi una guida incredibile la mia Perché non hai avuto un Deluxe di fianco Si ma eh vabbè Sono di fianco e non sto dando fastidio Sei tu che sei rosso Hai presenti i tori che si dispettiscono con il rosso Ma dobbiamo farlo sterrato con le Panto Si ma c'è una ripresa di merda questa Guarda che la Panto è come la Panda 4x4 eh Certo Ron non mi toccare Che cattivissimo Guarda Non l'ho toccato No mica Io andavo dritto Mi sei il mio teatro Sempre io che taglio la strada Incredibile L'importante È venire È successa una cosa Ci dovrebbero stati delle rampe poi La mamma della merda La mamma della merda Fra Andiamo comunque a mettere la macchina rossa È un po' un pericolo No zio zio prendiamola bene che poi ci facciamo malissimo Oh zio Io già vedo che esplodete lo so che esplodete No bravi No ragazzi automaticamente per gli altri No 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 Eh per noi no Oddio te l'ho tenuta La scia occhio No io l'ho tenuta L'ho tenuta anch'io Ok Ma questa non ce la faccio a farla Holy shit No infatti Ma regà Ma che è Marzo Marzo Regà abbiamo fatto il war ride in 2 È stata la cosa più bella che abbiamo mai fatto Ti giuro nella mia vita Madonna una vita veramente brutta Però regà ce l'abbiamo fatto alla Lolli e Benjil War ride Ma che cazzo Alla Lolli e Benjil Ok Si l'ho fatto Un cartone nuovo Oh shit Ragazzi ma sono figlio di puttana io oppure non riesce Ti ho semperto che non devi invitarlo Delu in queste gare Tu lo inviti e basta 26 secondi come ha fatto Delu quando la gente ti invita devi arrivare apposta ultimo Ah ho capito ho capito Dai No regà Oh Che cosa è successo È tornato indietro per farmi un frontale Ce l'ha fatta Guarda che merda Ha respawnato pure prima E poi ha respawnato avanti No regà Che schifo È una cosa pluri vergognosa Che schifo Ho veramente il riprezzo Il riprezzo Ti addobbo merda Regà io veramente È un next level comunque Delu No sono su due ruote cazzo brumotti Ho appena cambiato grafico No sto perdendo Tanto ho dei schianti qua Oh porco dio l'ha letto Ma come hai fatto No ma ha recuperato Adesso che abbiamo davanti il JR No raga no piano piano Prima vedo delle difficoltà nel fare tutto Però Però la panto Madonna santa Oh che sorpasso incredibile Ah ma c'è il checkpoint in aria dopo la rampa Non lo so Il mio obiettivo è riuscire ad andare sempre dritto Senza farmi recuperare da Deluxe Che so già che è pericolosa la situazione altrimenti Non devo più farmi recuperare Raccuperare Raccuperare che il verbo è Il mio respiro Ma queste stagionate le ho rotto al giro prima Ma chi è questo così efficiente Che le ha rimontate Chi è che le rimonta C'è Amazon Prime per riparare Cazzo Ikea di merda Questo fabbro troppo efficiente No ragazzi non mettetemi queste cose che poi devo censurare il turno Ma no da Ma no da Ron ma ti vedo No non è vero zio è Che cos'è scusa? Era un'illusione Ma non mi è uscita esattamente come la intendevo nel mio cervello dalla bocca No per niente Le stagionate corse dislessiche queste Tanto lo so che chi è il secondo Ron Mi riprende alla fine perché io sto andando a 4 all'ora No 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 su due rotto Lo vedi brumotti Io a 6 vi sto venendo a prendere merde No sai qual è il problema? Ci spattacchiamo e arriva Deluxe e vince Si adesso ci spattacchiamo tutti sul muro Adesso questo warride lo sbaglio Sto andando troppo veloce zio Veramente troppo veloce Ti prego ragazzi La mia velocità Ma perchè io ogni volta che vedo l'osservatorio di GTA qua mi ricordo Johnny Dread Dread devi andare molto più veloce Dread Più veloce di così la vedo dura Eh infatti No zio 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 ti prego levati levati Nooo Eh non lo sapevo No ragazzi se arriva e c'è qualcuno che mi intercetta io faccio un mace Eh non mi ci arrivava da primo Dai Merdelo che è arrivato lì davvero Quarto No dalla fine Ha vinto Vince mollu Che cazzo dici No no ha vinto io vinto io vinto io vinto io vinto io Ma non sei stu Eh niente Eh niente Questo secondo Eh niente non sono arrivato Non arrivo Si arrivi Schifo Guarda mollu secondo Ragazzi da quinto a secondo E ho capito se siamo piantati Da primo Oh ma me non mo va Oh Come? Non ho parole Vai Jeyron tutta su te la pressione Ron Fa zitto Dai ce la fai, ti pensi che se sbaglio una cosa ora non arrivi? La fa incredibile Eh 10, devo correre Ma sta là dietro 7, si si sai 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 Vabbè mai non arrivo Se mi, se che te stacodavo non c'è arrivato Te stacodavo Adesso Blurro inizia a chiamare Giantacco Morto Ragazzi qualcuno che sta vedendo questo video Che sa fare le gare su GTA Rifate iGrys fatta a gara No, chi sa, chi vede il coso e sa fare le mappe Rifate una mappa su un bel godo No se fate le mappe su un bel godo almeno la faccia mia in mezzo mette Beh per forza Un po' difficile però Marzo secondo me Mette un sacco di pecore e mezza in piedi per fare la barba Un botto proprio di pecore Ma le devi pietrificare come fai Eh Marza però Deluxe Eh io sono andato dritto Ti ho mai parlato del fatto che devi morire Eh vabbè se vuoi torni indietro e ti addobbo direttamente No fra non credo sia una grande scelta Deluxe Guarda come ha schizzato i narri Raga ma veramente Por... Dai Marza prendimi la scia muoviti Che cazzo era? Questa curva la vedo male Che scherzo Era un sì del Grinch Oh Cristo Era un sì del Grinch Dove devo andare? Non lo so Cazzo! Eh ho preso il giardiniere Ma zio non si va di qua Orcuzza Ci va di... Holy shit! Ma esce a caso È uscita dopo Oddio regalo ho fatto completamente random Che cos'è questa roba? Ma è uscita da davanti Oh mio dio! Ma vuoi vedere che non si doveva fare? Ragazzi è una rampa veramente strana Ma non la dovevi fare mi sa eh No no si doveva fare si doveva fare Come no? L'ho fatta? Cioè Ah no no Ti immagini era tipo un troll Ti portava da tutt'altra parte Holy shit! Fred è bellissima! È stra... No ho preso un palo Ho messo... No sì Ho rimbalzato No sì! Ho rimbalzato all'indietro Non ho fatto un cazzo Io l'ho fatto molto random Ma porco diaz ma era un palo indistruttibile Ma Deluxe ma come è possibile? Ma mi schiacci sui pali indistruttibili Non ho capito ma proprio in quel punto di dovevi accoppare Eh oh come è che cazzo devo fare? Eh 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 Mollura Dimmi Perché dici il mio nome se non ti vedo? I'm coming for you! Non meno mai il tuo nome di merda senza un motivo vero e proprio Uh Dissing Questo è pesante L'ho fissato, l'ho fissato nel mio occhio Dai ma tre ore si cappotta Sei uno fammi capire che sei tensing porca I miei due occhi assieme valgono come uno per quanto ci vedono di idiotrie Eh a me manco quello cazzo Sono polifemo so C'è polifemo mio per Tutte e due c'ho in realtà Mamma mia Ragazzi sto facendo una guida spettacolare e alla fine perderò Ti ho rimesso nel mio occhio Dredd Eh Sasuke quel figlio di mignotta Che failerò qui lo so Lo so Dai ma i pali indistruttibili Lo so Che bella rampa Cioè i pali di metallo li tiri giù quelli di legno no Che bello scambio Credibile L'emozione di Ron si sente nella voce E ho Dredd avanti Correre cazzo Eh vabbè ma regà Ma perchè io sono fio della mignotta Ma non ho fatto niente per me Oh prendo sempre sto palo però non è possibile È Ron vero Nooo Guardalo No ci ho provato Oddio l'ho tenuta Io sono sempre sfigato a fare queste robe però C'è stato un gran controllo del mezzo Gli altri mi guardano e mi lanciano Io figa tiro giù la gente e muoio io No Marza ce la puoi? No non è vero un chat Noia faccio che no Il più forte di tutti i ragazzi dopo non è arrivato Pazzesco Ma come ragazzi è possibile Zero zero come la farina Non ce la fai Eh no Ma vaffanculo Eh no Porco Ha rotto qualcosa No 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 era il joystick Ma tanto ce ne ho tipo quattro tutti rotti Quindi cambii i pezzi Assicuro che il controllo sia collegato Eccolo Cambia Cambiali va Perchè è una merda Ho quattro e venti rp Blaze it Blaze it Che equilibrio Adesso faccio lo deluxe e inizio a buttarvi fuori Bravo Bello a tutti i ragazzi sono un gabbo di square Mi sembra bella esteticamente Non sembra eh Ma hai visto solamente per te Tadino Di qua Mi sta spingendo Mamacita mamacita Marzaleva dal cazzo Cazzo Mollu ti confondi con deluxe col colore della macchina Si è vero sono uguali È vero è nera la sua Non so mai che cazzo devo buttare fuori Ma è nera la sua Eh ma è uguale C'è la blu entrambi Ma lui c'è la verde ma sei dal tonico Ma è discromatico raga Adesso adesso è verde prima era Ma non è vero sono sempre stato verde Un verde molto Deuuu Fred Eh Era completamente dritto Eh zio veramente Eh ti stavo superando Eh col qua Vero sugli alberi Marza che cazzo fai Vero sugli alberi fra Vero sugli alberi fra Bomba automatica Oh mio dio raga Holy shit Ma c'è un warride storto Iiii No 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 Torna tutto Torna tutto Torna tutto Torna tutto Ma non è possibile No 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 ma non me ne so accorto Raga ma c'è da fare un warride fuori dal coso Oddio cariccio Caru... Oh Criccio Ragazzi perché a me non arriva? Ma sono due volte che dico cariccio Ma sei un fottuto eri qua dietro eri Stavi rallentando apposta per prendermi Ma no Non so se ho sbagliato Ah no ho fatto... Oh what the fuck Ok fine primo giro Non so come ho fatto Oddio dei luoghi cazzo sei caduto No sul serio Oddio l'ho presa che fulo Ma cosa si deve fare? Devi andare tristico Ascolta allora te lo dico già adesso è una guerra persa Ma vieni qua Con quale incasso? Con quanta aggressività gliel'ha detto Dovevo riuscire a resistere alle sue offese Oddio ma è bellissimo sagaro A livello di macchina E' guerra psicologica questa Eh si si lo sto... Come... Lo sto allontanando un attimo Madonna Allontanare De Luca Madonna santa Oddio ti prego please Una volta che sto davanti Una volta che non prendo lo Siris eh Ma insomma te l'avevamo anche detto eh Di non lamentarti cioè Infatti te hai detto Sti cazzi Fraa me frega niente Vabbè ma vaffancula Oddio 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 No no nooo Sì isii si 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 Angola Ho retto agli offese di De Luca Perché è un secondo? No raga la mia macchina non si gira Oh e ... Ola a mia famiglia Raga io non so che strada ho fatto ma sto continuando perché mi entusiasta Eh si Oh penso che per una volta nelle gare di tratta arriverai.. Nel podio forse No Non so se ho sbagliato No Ma che pollo E sto far away con la T20 Eh io pure sto a 50 secondi a te eh Luca Ma non sono entrato nel do it Ma sono terzo Sì sei terzo anzi Quindi arrivi in torna pure questa che palle Ma come ma non ho ancora vinto Te l'avevamo detto di non invitarlo che vinci Sì infatti no sono esploso No non è vero però arrivo con stile Mo raga il primo checkpoint era bellissimo Davvero? Sì fra mamma Che fico Vai va la loro bomba sta gara Marzò Si esplode Dele è finita raga Si giocherà tutto nell'ultima gara Io avevo due scelte La T20 o la UC Sì hai fatto quella sbagliata Perché sul 50 e 50 becco sempre il cazzo nero? Guarda sta rischiando l'unplay zero Eh mi sa che a questo punto la faccio Cioè mo vado al contrario Ah ma sei non arrivato di nuovo Sì Un mostro Sto facendo veramente il mio record personale Lascerò un like Ma come ho l'Ura lì che può vincere l'elecco regalo L'odio come ce la giochiamo all'ultimo Vabbè no ma la gioco io con voi adesso Eh sì eh Puoi fare 40 punti in una gara Marza può fare il jolly No intendevo che mi butto fuori ragazzi Non so cosa avete capito Esatto Ti venti untuned La prenderò tuned Vediamo Eccola lì Ma Marza ma c'è scritto Ma poi ti lamenti Ma che sei stupido Ragazzi Tanto Deve serve andare solamente più veloce Per venirvi a tanto fare Ma perché me l'ha data personalizzata? Ma ma non me l'ha data Mi ha dato l'osiris Regà Ah no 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 Eh sta arrabbiando Dai regà Allora posso buttarti fuori Tanto ormai la gara è data Ma ho preso apposta la T20 argentata No cazzo ho perso il turbo Eh vabbè So io Pronto? Te levi? Che cazzo tanto non ci arrivo Zia automatica 100% Regà mi è caduto un pallo dalla fronte Dai ma perché? Guarda Marzone raga è incredibile Fuck Buttare via così un elenco Perché non ti fa cambiare macchina Ma che cazzo Dov'è la strada? Ah ok Eh ma ma rallentato tipo io Pensavo di dover andare Dossa i monti Invece no Ma per questo sono questi rallenti random? Ho scelto apposta argentata La macchina per dire Per controllare che non fosse Quella personalizzata Niente Ma tu lo ziri Rossa e nera No mi schianzo Eh calla No se è andato troppo veloce Sul blimp Eh Deve pare Prio Parcheggiato sul blimp Quelli se ne sono andati proprio Run to the last drop C'è scritto L'ultima goccia di run Porco d***** Porco d***** È la lesbica Eh eh Paparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparap Niente Non ce la fai eh Geron Quintistwood Ti sei rischiantato sul blimp? No perché ho frenato un po' Ma diceva T20 Antuned Ma io non vedo nulla di Antuned Eh aspetta Sono 7 chilometri Ah vedo il giallo C'ho fra Umaba umaba Se poi alla fine la sto facendo Un po' svogliato E vedo che si poteva fare Questa Vabbè regà La macchina rimbalzato su un muretto ma che è? A me no forse per quello che non era ma che è Damno damno damno. Per adesso poteva farlo anche lo siris poi vediamo quando si deve bloccare. A me si è bloccata già due volte Però a me si è bloccata ma l'ho sempre potuto apprendere. A me non ancora. No perché non avete l'assetto basso Raga che stavate tutti qua brutti e merda. Oh, I'm flying away, flying away Dove cazzo devo cadere? Oddio. Dove andiamo ragazzi? Mi sa che vado troppo forte. Eh ragazzi c'è giusto un coso enorme del Barcellona sotto di voi sarà mica quello Del Barcellona. A me sembra più il Bologna però. A me sembra più il Crotone. Eh effettivamente si tu c'hai ragione però anche No vabbè raga ma sul serio? Cosa è successo al tuo microfono fra? Ti sono atterrato. Ma Delu sei già troppo avanti te? Poi lo vedete non mi vai spiegando. Sei primo comunque Delu è 20 km away. Si Delu è primissimo raga. Ah ma non c'è stanno i turbo comunque? No era inutile metterli No ho sbagliato strada. Eccolo. Oddio. No ma era giusto uguale. Si era giusto non prenderla. Eh vabbè io l'ho presa assolutamente Raga non so, ho seguito una strada sbagliata ma sono arrivato quella giusta. Dai regà E' arrivato l'ultimo così. Che schifo. Ma però. Io caro no. Che arriva il secondo forse. QUARTO No. Eh regà ho sbagliato una curva. Dai. Dai che forse vinco un elenco. No vabbè ma Zulze ma la macchina è sceso dalla macchina Marza Marza scendo. Bravo Marzo. Bravo Marzo. All'ultima curva. All'ultima curva. Che cazzo ho detto io volevo spararti invece ho fatto il freno a mano. All'ultima curva regà non ci credo Non ci credo l'ultima curva. Si. Ma è arrivato Mollu. Mi sa che vinco io forse. E' la seconda avevo vinto. Ma avevo messo una mina di prossimità all'arrivo. Allora ha vinto Mollu regà. Ho vinto. E' un partito tristissimo che non si poteva fare invece si poteva far tranquillamente. Raga ha vinto Mollu eh. Non ci credo. Potrei emozionarmi e piangere perché è la prima volta che vinco da te sai. Holy shit. La seconda. Cioè all'ultima curva. Signori. Incredibile mollura. E' però in pareggio. E' però in pareggio. E' però in pareggio. Allora è anche deluxe. E' fa niente. E' pareggio. E' pareggio. Allora sai che cos'è che si Si fa col pareggio. Appena finisce mo la gara. Il primo che ammazza l'altro avviva. Ma scusa mi vuoi mettere. Mi vuoi mettere contro uno che si fa investire dalle macchine parcheggiate. No allora decideranno i fan che ha vinto. Nei commenti. Scrivete secondo voi se merita Mollu o se merita Delu. O merita Marza. O merita Marza. Con quei dieci punti importanti. Signori con questa vittoria all'unisono di Deluxe e Mollu. Noi sentiamo la prossima. Arriviamo a 25 mila like. Bella. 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 Bella.